Ho spalancato le finestre, è notte, piove, un intenso profumo nella luce, la pioggia luccica fra il rosa degli oleandri. Ma vincono le tenebre, a pochi metri il nero fondale, un drappo che tutto avvolge e rende invisibile. O grande la pioggia che tutto ignora, o tenace la luce che qualcosa rende visibile. O eterne e fragili le tenebre che tutto avvolgono. Contrappuntato silenzio, suono.